Numero 13, Ornivale. Numero 14, Garnito. Numero 15, Girmailo. Numero 16, Bergerio. Numero 17, Toa. Numero 18, Zanoni. Numero 19, Rota. Numero 15, Rota Pelico. Numero 16, Bergerio. Numero 16, Bergerio. Numero 16, Bergerio. Numero 17, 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 Bergerio Giusto! Dai, Dani, dai! Dai! Guarda, ragazzi! Dai! Va bene, Dani! Avanti! Ma questa palla, dai! Ma no, con una moscia! Dai! Oh! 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 Viene a segare... Vieni! Sì! Dai, dai! Non fa ste cagate qua! Purtroppo le cose che succedono anche nelle migliori famiglie. Purtroppo le cose che succedono anche nelle migliori famiglie. Purtroppo le cose che succedono anche nelle migliori famiglie. Purtroppo le cose che succedono anche nelle miglia.